but there's a side to me you don't know. Different to the child with the smiling photo. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night. Ciao a tutti, ciao e bentornati a Gaming. Siamo tornati qui su Red Dead Redemption 2 e mi scuso ragazzoli se la serie sta andando un po' a rilento, non, per come ero partito in realtà non avrei mai voluto mandarla lenta così, ma purtroppo come ben sapete sono 20 giorni che sono senza internet. Poi vabbè, mi è successo un casino raga, voi non potete capire, poi farò un piccolo video dove spiegherò un po' di cose, anzi sicuramente quando vedrete questo video il video che spiegherà un po' di cose già sarà uscito e niente, quindi spero, visto che oggi è il 13 ragazzo di novembre, spero che riprenda a funzionare entro domani, perché altrimenti fallout, io piango tanto. Comunque, Mitch ci vuole parlare, sentiamo che cosa vuole. Blessed are the peacemakers, for they shall be called. Hey Molly, where's Dutch? Well, however it goes. I'm not sure all that line of thought serves you or me very well. That's because, Cowpoke, you are a man of profoundly limited intelligence. No doubt. Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mr. Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious? I guess. Gentlemen. Dutch, you tell him, fat man. It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way. What on earth are you talking about? Get the words out properly, fat man. I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town, and things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger. Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things like gentlemen. Gentlemen. Combe O'Driscoll. Have you lost your mind? You're always telling us, Dutch, do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting. They want a parley? It's a trap. Well, of course, it's probably a trap, but what do we got to lose finding out? Get shot. We ain't getting shot because you'll be protecting us. It's a trap, you shoot the lot of them. If it ain't a trap, that's slim chance. I don't see the point in any of this. It's a chance you've got to take. I killed Combe's brother a long time ago. Then he killed a woman I loved dear. As you say, it's a long time ago, Dutch. Let's go. You and me, with Arthur protecting us, no one else. What about me? This ain't the time for tigers, my friend. Secondo me pieremo tante di quelle inculate. Però vabbè, vabbè, sono contento, ma proprio di sparare. È qualche giorno che non sparo. Che tra impicci in broio sono stato impicciato, non ho potuto giocare, quindi mi andava proprio di sparare. Nel frattempo sto facendo crescere la barba, ragazzi, guarda il barbone che è venuto. Barba e capelli sto a far crescere, dove ci mette una vita. All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain. Find a spot just above us where you can keep an eye on things. Ok, va bene, va bene, va bene, tranquilli. Raggiungi la postazione, ci penso io, tranquilli. Oh, cazzo fa, cavallino, cavallino che cazzo fa? Si fanno queste cose. Ho fatto via un colpo, pensavo che si cappottavano. Ehi, frena la mula. Allora, arco, ma che arco? Io arco questo. Che sai com'è, visto che mi devo appostare, facciamo le cose con stile. Bello quell'avvoltoio. Eccolo qua, Dutch e Mitch e Pritch e Zitz. Sì, ingrandimento. Eccoli.
Ma se lo fa fuori, almeno me lo lavo i coglioni. Hello, Dutch. It's been a while. Sure. So, how's your gang doing? They still believing in you? Better world. Pure world. How's that coming along? Just fine. How's that score you stole off us? Which one? Oh, I like that. It's like I said, this is a charismatic leader. A lot of heat on us this time. Both of us. Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in. Why didn't you take it? Well, still might. I am sorry about your brother. Yeah, well, I never liked him much. I liked Annabelle. You always loved the ladies, Dutch Vanderlyn. I like that about you. What are we doing here? Go home. Is this thing over? Lo sapevo che abbiamo l'inculata. Hello, sugar. You ain't dead, is you? Not yet, anyway. Madonna, che si riesca a alzarmi su. I don't know. Colin's got a sense. Handing him over to the lords. I don't know. Strange. Scappa da Udriscoll. Ok, come può? Fuck the whole lot of them. With this fella, Colin's right. We can draw them all back. True. Ma così penso non vo' tanto lontano, sa? Sta scappando. Oh, non vedo. Aia! Did I kill you? Not yet. No, of course not. Not yet. But I will. Ma... Do cazzo so. E quanto pare non sono messo manco bene. Ok, sono sopra un cavallo. Signori. Sì, ma non mi piace che Mitch mi ha fatto andare lì. Boh, mi puzza la cosa. Eccolo qua, sto bastardo. Arthur Morgan. It's good to see you. Hello, Colm. How's the wound? I hardly feel it. You will. Septic. Ain't now, tell me. Hanno sparato nella spalla. Fine gun like you. Why are you still running around with old Dutch? Could come ride with me and make real money. It ain't about the money, Colm. No, no. It's Dutch's famous cars. You killed a whole bunch of my boys. Six-point gag. I ain't got no clue what you're talking about. Oh, you lie, my friend. And I thought Dutch preached truth. Let me go, Colm, and end all this crap between you two. We all got real problems now. The way I see it, they get him. They forget about me. They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money. Oh, I know you would. But see, we lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear. You only met with him to grab me? Of course. He's gonna be so mad. He's gonna come raging over here. And a whole lot of you. And the law will be waiting for him. Arthur.
Che figlio di puttana, raga. Però siamo veramente in guai seri. Sto cazzo stiamo. Posso andare a destra per raggiungere la linea? Ok, vediamo se riusciamo a raggiungere la linea, dai. Raga, sembra un salame. Donda verso destra, donda verso sinistra, donda verso destra, donda verso sinistra, donda verso destra, donda verso sinistra. Afferra la lama. Sinistra, ok, eccola qua. Diciamo che la scelta del pigiama è stata ottimale. Ok, riscalda. Sa quanto li guardavo io, raga? Non l'avevo visto che... Ok, via, tappami su sto buco. Questo farà male. Ma... Tanto male. Tanto, tanto male. Polvere da sparo. E poi si dà fuoco. E se cauterizza la ferita, raga. Ah, cauterizza ferita, lo sapevo. Fa malissimo sta cosa, raga. Sì, ma ci mando io a casa, non ti preoccupa. Ma che cazzo? Non ti preoccupa, eh. Zitto, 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 zitto. Non ti preoccupa. Allora. Fermo. Tu ti fermi? Perfetto. Fermo lì. E zac. Zitto, zitto, non è successo niente. Non è successo. No, stai buono. Di qua fruga, no no no, porca puttana, mamma mia, di qua, ecco, recupera, scusa ma mi ripio tutta la mia roba, eh. Perfetto, però continuiamo a fare un attimo la gente silenziosa, raga, eh. Tanto i coltelli arancio ce l'abbiamo. Allora, in realtà me la potrei fuggire così a bestia proprio. Ma se invece provo a ammazzarli, dite che succede qualche cosa? Perché potrei o provare a ammazzarli oppure provare direttamente a fuggire. Non so quale mi conviene fare. Intanto pure questo se ne va a fare in culo. Oh cazzo, hanno scoperto! Ma perché non... Ah, vaffanculo! Aia! Senti, vabbè, ho capito, va! Te dico, se ne andiamo! Ciao belli! È stato un piacere! Salutatevi il vostro capo! Un uomo col pigiama a cavallo corre come un pazzo! Attenzione, nessuno lo potrà fermare! Il pigiama lo rende più veloce, più flessibile all'aria! Oh no, non sono un passo cavolo, è sempre colpe. Allora, se il nemico sente uno sparo, vede un cadavere, inizierà a cercarti. Me ne sbatto, va, vai, intanto me ne fuggo. E nessuno può dire prete, tizio. Ma mi sa che non ci arrivo però, eh. O se ci arrivo, ci arrivo mezzo monco. Infatti, però sono belle le scene delle vecchie pistolere che camminavano mezze monche, il cavallo, cioè il cavallo da solo sapeva dove ad andà. Mm.
Attenzione, ho visto le big tits. I told you it was a sub, Dutch. My boy, my dear boy, what? They got me. But I got away. Yeah, you did. Miss Grimshaw, I need help. Reverend Swanson. He's gonna set the law on us. No, of course he was. I'm sorry, Arthur. It is a bit late for apologies. Swanson! Mr. Morgan, Mr. Morgan, you're safe now. Oh, let's get him to bed. You are safe now, Arthur. Okay. I got you. You're safe now. That's pretty, Dutch. That's real pretty. Miss Grimshaw, will you sit with him a while? Of course. You'll be okay, Mr. Morgan. You're home. Alcune settimane dopo. I thought I'd be burying you, Mr. Morgan. Well, not quite yet, River. Good. How you feeling? About the same as you. I'm sorry to hear that. Well, take care of yourself. You too. Oh, in compenso mi sono allungati un po' i capelli, eh? La barba bronza è sempre a quel modo. Ok ragazzi, questa volta la puntata sarà un po' più corta perché purtroppo ho pochissimo tempo per registrare. Però comunque sia stata veramente una bella missione. Spero che comunque sia la serie vi continui a piacere. Mi raccomando, non perdetevi le altre serie che farò in questi giorni. Sono tutti al vostro comando Wolf. Ciao a tutti ragazzi. Il giorno alla formica, il pane per l'inverno tu ce l'hai, perché protesti sempre per il vino. Aspetta la vendemmia e ce l'avrai. Mi sembra di sentire mio fratello che aveva un grattacielo nel Perù.